Dimmi una cosa, ti ha ricordo tu e qualche faccia capo munni e vista, ma capo sempre non ci vedi più? Si, ma ricordo, e tu? No, frato mio, io sono nato e giocato, a così in cielo per me mortificavo letto a Dio. Lassa sta Dio, quando ti è la giubriata, frato, non ti può neanche immaginare. E Dio mi ha fatto davanti a giocato. E dimmi, è ovvero che fa luce per la via, il sole? E come è il sole? Il sole è d'ora con i miei capigli e la serrafina mia. Serrafina? E chi è? Non vedi mai? Non ti viene a trovare? Si, qualche volta. E con me, bella. Bella assaia. Che la gara è giocata, che è nascetta, sospirai. Sospirai pure chi l'altro. E la faccio a mia settimana a nasconnetta. Dicetto prima, dopo un momento, non te la gara, che è mamma ma carnale, gli saccia la voce, la voce sulla mente. E si è stetta da zitta. E attorno all'ora, adoravo giardino. E in cielo, o sole luceva. O sole bella. O sole d'oro. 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 Grazie.